C'era una volta un re, Befè, Biscotto e Minè, che aveva una figlia, Befiglia, Biscotto e Miniglia, che aveva una ceddu, Befeddu, Biscotto e Mineddu. Sta ceddu, Befeddu, Biscotto e Mineddu, gnorno paffiti e ci volò. Ai, la figlia, Befiglia, Biscotto e Miniglia, chi chianci la ceddu, Befeddu, Biscotto e Mineddu. Tanto che lo re, Befè, Biscotto e Minè, fecero un banno importante, bifanti, biscotta e minanti. Oh! Accucciava la ceddu, Befeddu, Biscotto e Mineddu, Cirugno e mia figlia, Befiglia, Biscotto e Miniglia. Minchia! Pensò un vecchio tignoso, bavoso, Biscotto e Minuso. Ora trovo la ceddu, Befeddu, Biscotto e Mineddu e mammucco la figlia del re, Befè, Biscotto e Minè. E a così fu. Lo vecchio tignoso, bavoso, Biscotto e Minuso a trova la ceddu, Befeddu, Biscotto e Mineddu e lo porta allo re, Befè, Biscotto e Minè. Signori re, Befè, Biscotto e Minè, ecco la ceddu, Befeddu, Biscotto e Mineddu. Ora datemi a vostra figlia, Befiglia, Biscotto e Miniglia. Pezzo di cosa fitosa, bavosa, Biscotto e Minusa. E tu vuoi a mia figlia, Befiglia, Biscotto e Miniglia? Passa sta ceddu, Befeddu, Biscotto e Mineddu e vattene tignoso, bavoso, Biscotto e Minuso, che ti romboliamo filoso, sgommato, Biscotto e malato. E così finisce la storia dello vecchio tignoso, bavoso, Biscotto e Minuso, che voleva la figlia del re, Befè, Biscotto e Minè, perché ci aveva trovato la ceddu, Befeddu, Biscotto e Mineddu. Ha chiamato lo fissa. Va, finiscila, va. Finiscila.